e abbiamo terminato adesso questa manifestazione di fede. La gioia, la speranza, la sofferenza di tante famiglie si sono riversate lungo le strade della nostra Sora al passaggio della tua miracolosa immagine a San Rocco. Quante aspettative dai cuori, quanta fede negli occhi e nelle espressioni che guardavano verso la tua santa immagine, quante mani alzate, supplichevoli e imploranti la salute e la sanità del corpo e dello spirito, quante necessità, quante sofferenze e tribolazioni ho visto stampate negli occhi di tanta gente, quante preghiere e canti si sono riversati innumerevoli sulle strade della nostra Sora, gremita e popolata dalla nostra popolazione, ma anche da tante persone accorse per onorare, per vedere la tua sacra immagine, o San Rocco, e per venerare a te l'inno della lode, della implorazione, della supplica accorata, per riversare attraverso il cuore il tributo del ringraziamento per tutti i benefici che continuamente le nostre città, Sora e paesi vicino rivolgono verso di te, per chiedere aiuto nei momenti tristi, bui e calamitosi che specialmente in questi ultimi anni sono sempre più vicini a ciascuno di noi, per chiedere la tua potente intercessione, o San Rocco. Sono emersi i problemi, le difficoltà, le suppliche, le preghiere, le aspettative da parte delle famiglie, quanti interrogativi, quante necessità, quanti bisogni, gli occhi colondanti lacrime dei genitori, preoccupati per il futuro delle loro famiglie, e non sono poche quelle che vivono momenti drammatici, e ancora i bimbi sollevati verso la tua statua, San Rocco, per farli avvicinare a te, perché tu li potessi guidare, aiutare, sostenere. Ma quante lacrime, quanto sguardo smarrito, fiducioso, implorante da parte dei nostri malati, le necessità e i bisogni imploranti, il ringraziamento espresso con grossi cieli, scalzi, affaticati, ma contenti di essere vicino a te, o grande santo, per esprimere il ringraziamento del nostro cuore. Nessuno è mancato questa mattina, è la famiglia cristiana che vive questi momenti difficili di indigenza, di sofferenza, di necessità, ma anche di una fiducia sconfinata nella tua protezione, o San Rocco. E da questo trono di grazia questa mattina, trono di grazia e di misericordia, San Rocco ci parla della famiglia, ci parla della sua famiglia come esempio per tutte le nostre famiglie, dai suoi santi e giusti genitori che gli hanno saputo trasmettere la fede che lui ha vissuto quotidianamente, l'onestà, la preghiera, la fiducia in Dio, il dialogo sincero, l'amore sconfinato verso il Signore a compiere la sua santissima volontà. Per San Rocco la sua casa è stata una piccola chiesa, come abbiamo voluto meditare in questo mese di preparazione alla sua festa, per vivere, operare, testimoniare coerentemente secondo lo spirito e gli insegnamenti del Vangelo. I suoi genitori lo hanno formato umanamente, socialmente, cristianamente, e lui è diventato il buon samaritano attraverso la sua fede del mondo di allora, per sollevare, aiutare, confortare il cuore e lo spirito di tante persone. Per lui la famiglia è stata vivaio e scuola della futura sua santità, e così San Rocco è diventato il campione della fede, dell'amore, dell'altruismo, della donazione e del servizio verso ogni necessità e ogni bisogno. E allora io in questo momento chiedo a San Rocco, da questo trono di grazia, di aiutare le nostre famiglie, e mi domando: ma dove sono le mamme che pregano in ginocchio ancora oggi? Dove sono i padri
che accompagnano ed educano i loro figli con l'esempio alla fede e all'amore di Dio. San Rocco è un esempio per tutti noi e in modo particolare per le nostre famiglie. Dove sono le famiglie cristiane vivaio di santità? Dove sono i genitori cristiani, esempi coerenti di rettitudine e di fede per i loro figli? Dove le famiglie modellate e formate alla scuola del Vangelo? Famiglia cristiana, questo è l'appellativo che in questo momento è anche il grido di dolore che noi dobbiamo rivolgere. Riscopri la tua vocazione. Carissimi, non sono mutati i tempi, sono mutati i cristiani. Noi cristiani che non riconosciamo più Cristo e non viviamo più lo spirito del Vangelo, che noi non leggiamo, non meditiamo e non mettiamo in pratica. Ecco l'esempio di San Rocco, è l'esempio del Vangelo che noi dobbiamo rivivere, che noi dobbiamo riscoprire, è l'esempio della rettitudine, dell'amore di Dio, del servizio, della carità, di una fede immensa, grandissima, che noi in questo momento vogliamo chiedere a San Rocco, perché l'esempio della Santa Famiglia e l'esempio della famiglia di San Rocco sia per tutti noi guida, forza, sostegno in ogni momento della nostra vita. E il tuo grande santo, nostro patrono verso il Signore, rivolge al cielo il tuo sguardo e allarghi le braccia piene di tanta carità verso ciascuno di noi. Fa scendere da Dio la tua benedizione e le sue grazie su tutti noi, principalmente nelle nostre famiglie. Benedici i piccoli, proteggili dal male e falli crescere giusti e sereni. Benedici i nostri giovani, guidali e difendili, perché guardino con fiducia al tuo esempio e vivano con coerenza la loro fede cristiana. Benedici le nostre famiglie, solleva ogni necessità e bisogno, specialmente quelle famiglie che si trovano a vivere, ad attraversare momenti deprimenti legati alla disoccupazione e alla mancanza di lavoro e di ogni assistenza, tra l'indifferenza di tante autorità e anche di tanti uffici preposti a questo aiuto e a queste necessità. Soltanto le porte delle nostre chiese si aprono per accogliere generosamente e per aiutare le necessità e i bisogni. Sui malati scenda la tua benedizione a San Rocco. Quanti ne abbiamo incontrati questa mattina? È il dolore umano che esce fuori e che si è avvicinato per ricevere conforto, aiuto e sostegno. Quante lacrime asciugate davanti alla tua sacra immagine che ha dato forza, sostegno e aiuto. E la tua benedizione scenda sui nostri emigrati, del loro amore per te, ma anche la nostalgia che in questo momento sentono e sono qui presenti con il cuore palpitante di una devozione e di un amore immenso verso di te. Sull'arciconfraternita di San Rocco, che da secoli viene sempre ad esercitare questo amore verso di te, una devozione grandissima che cresce di anno in anno e che noi vogliamo cresca sempre di più nel cuore di tutti noi come ringraziamento e gioia e pace. E la tua benedizione a San Rocco scenda su noi, tuoi devoti. Siamo tutti qui, ti abbiamo accompagnati in questo cammino di fede e di grazia nelle nostre strade. E in questo momento sentiamo dal cuore di ripeterti quello che l'inno in tuo onore ci dice: accogli, o Santo, questa tua gente che a te fidente ti viene ai piedi. Eccola, è tutta qui, o San Rocco, ai tuoi piedi, sola i paesi vicino, per gridare ancora una volta e per sempre: evviva San Rocco! Di San Rocco ci benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Portare al petto il segno, questo è il regno di un grande amore.
Oh, stiamo